Guardate che c'è qua, l'ho preso, l'ho preso, no, aiuto ho preso la maledizione, no, cioè ma mi ha già preso raga, nemmeno il tempo di respirare Siamo nel parkour di sto serpente maledetto, no è rimasto schiacciato sto qui, no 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 no, ok, io non voglio più vederlo a quel serpente Ma che è sta roba? Ma cos'è? Oh mio dio, non è che sti cosi adesso si muovono eh Ragazzi c'è qualcosa che non quadra, questa qui ha l'aria di una tana, è una tana di qualche mostro E guardate quanto è grande in confronto a me, che animale potrebbe essere? Comunque sia senza fare domande è meglio andare via da questo posto perché tanto per cambiare qualcuno mi ha imprisionato in questo posto veramente stranissimo E spero che non esca nessuno da quel buco, ragazzi è meglio che andate via eh, comunque sia roblox giocatori Eh no, un po' più in là, grazie mille, cos'hai da guardare tu? Me l'avete già lasciato un incredibile mi piace, vi siete già iscritti al canale attivando la campanellina Oh mio dio, un serpente gigante! Ma mi prendo in giro, mentre stavo parlando, ma che cavolo, un serpente gigante è uscito da questa tana ragazzi, ma perché ogni volta le pessime cose mi devono succedere? Oh mio dio, guardate che roba! Via, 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 bisogna scappare via dal serpente gigante di Roblox! Oh mio dio, zitto e scappa, zitto e scappa, corri, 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 me la faccia, corri, corri, corri Dov'è il serpente? Dov'è? Ah! È proprio qui dietro! È proprio dietro di me! No, no serpente! Ma perché devo essere il pasto di un serpente? Oppure di qualsiasi altro mostro ogni volta? No, non prendermi! Non prendermi! Serpente no! Serpente! Eh, ottimo lavoro ragazzi, sarà più difficile di quel che sembra Adesso basta, non mi guardi indietro! 3, 2, 1, let's go! Non mi guardi indietro, mamma mia, mamma mia, come sto tremando raga, sto tremando, quale è già morto, poverino! Attenzione, non devo guardarmi indietro, devo cercare di correre il più lontano possibile da sto schifo di serpente, addirittura c'è il tempio Raga, ma c'è un checkpoint qualcosa? Non riuscirò tutto il tempo a correre! Oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio, corri, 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 let's go, let's go, andiamo, dov'è, dov'è, dov'è? Non lo vedo, non lo vedo raga, non lo vedo! Perché, perché non c'è un checkpoint, non c'è nulla! Sto andando super velocissimo checkpoint! Alla faccia tu, serpentino bello, no! Non mi guardi indietro, sì! Ce l'ho fatta! È andato via, è andato via raga! Oh mio dio! Ma avete visto quanto era grande quel serpente? Se adesso dove sono? Nel tempio Maya raga? Se quindi questo serpente è finita, ce l'abbiamo fatta! Forse siamo riusciti a sopravvivere! Qualcosa mi dice che non è così, ma va bene lo stesso! Allora, siamo riusciti a sopravvivere dal serpente! Adesso forse devo entrare nel tempio Maya? Non direi proprio che ne sono all'altezza, eh! Non mi chiamo mica Indiana Jones, Roblox! Ottimo lavoro! Ci sono degli scheletri! Tutto bene! Tutto bene quel che finisce benissimo! Questo è arrabbiato ancora, poverino, eh! Entriamo pure qua dentro! Non vedo l'ora! Checkpoint qua, eh! Checkpoint sia! Non è che arriva un'altra volta quel serpente maledetto, eh! Io spero proprio di no, eh! Ok, le cose si fanno interessanti! Perché qua si scende giù, raga! Si scende giù! Tiriamo la leva! Ciao, amico! Ok! Quindi? No, raga! È un'altra tana! È un'altra tana di quel serpentazzo! Ma ha le tane ovunque! Ha le tane ovunque sto qui! Ok! Però non mi sembra di vederlo, eh! Non mi sembra di vederlo per ora! Ok! Quindi devo andare qua sopra, ma dove... Eeeh! Vabbè! Raga! Siamo nel parkour di sto serpente maledetto! No, è rimasto schiacciato sto qui! No, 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 no! Ok! Easy, easy, raga! Molto easy la situa! Guardate! Avete visto che cos'è che sta lanciando i massi? È quella stramaledetta statua del serpente in pietra, ragazzi! Avete visto? Ci odia! C'è oggi i serpenti ci odiano! Andiamo? Andiamo! Mamma mia! Mi ha mangiato! Che paura, eh! Ok, checkpoint! Ci siamo! Siamo operativi! Andiamo! Giù di qua? Devo proprio... Devo proprio andare qua sotto? Ok! Giù! Ah! Il serpente è tornato! Il serpente malefico! Il serpente... Oh, ma che è sta cosa? Il serpente malefico è tornato! E non gli taglia la testa a lui! Perché non gli taglia la testa a lui? Perché? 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 È dietro di me, raga! È dietro di me! Lasciami in pace! Oh mio Dio! L'amaro tante non colpirmi, eh! Raga! Raga! È lì dietro! È lì dietro! Tutam cadom! Tutam cabomilla! Aiutami! Farore! Sium! Chiuditi! Chiuditi! Sì! Non se la fai a passare! Maledetto serpentazzo! Raga, se l'ho fatta! Non ci posso credere! Sono riuscito a scappare dal serpente malefico! Ancora non ci posso credere! Uh! Ce l'ho fatta per un pelo! Ok! Salto! Salto bello! Ma che è sta roba, raga! Ma perché io dovevo entrare in sta prigione? Eh! Vabbè! Oh mio Dio! Qui una mossa falsa! E succede un bel disastro, eh! Quindi non fare cavolate! Non fare cavolate! Non cascare! Non fare cavolate! Io non voglio più vederlo a quel serpente! Ma che è sta roba? Ma cos'è? Oh mio Dio! Non è che sti cosi adesso si muovono, eh! Vabbè! Fin qui tutto semplice! Si muovono! Perché io e la mia bocca stramaledetta non possono stare zitti! Mamma mia! No, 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 no! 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 Ma da qua mi fa cominciare? No raga ma è follia! Raga! È follia! Ok, stavolta veloce! Stavolta veloce! Bella faccia! Stavolta veloce! Stavolta veloce! È zappartito, è zappartito, è zappartito, è zappartito, è zappartito! Vai, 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 vai! Corri, corri, corri! Mamma mia, mamma mia! Mi senti Diana Zons, raga! Mi senti Diana Zons! Let's go! Let's go! Let's go! Ah, aiuto! Uh, roba che casco alla fine! Cioè, guardate sto maledetto coso, raga! Chi l'ha creato? Mamma mia, guardate, quel maledetto serpente Sicuramente sarà stato E lì c'è il checkpoint Amato checkpoint, ti aspettavo Sium Checkpoint sia Non voglio più vedere serpenti Non voglio più vedere trappole Oh no, non voglio più vedere lava Lo dicevo che rendi a ragione, guardate Guardate che c'è qua L'ho preso No, aiuto, ho preso la maledizione Ma ha già preso, raga Nemmeno il tempo di respirare Scusate A furia di correre mi è venuta l'influenza Ah, dovevo saperlo Ok, c'è la statuina, raga L'ho presa, l'ho presa Corri, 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 corri Che c'è il serpente dietro Corri il labirinto, raga Ma che è sta roba Oh mio Dio C'è il serpente proprio dietro di me Corri Perché non salta Perché non salta C'è il serpente proprio dietro di me No, ok Sei fermo, maledetto serpente Arrivederci Tanti saluti Forza Devo riuscire a completare sta mappa E uscire da questo posto vivo E non magari come sto tizio, eh Magari no Raga, il checkpoint C'è il checkpoint Non ci posso credere Sium Ci siamo No, sta cosa non mi piace Non mi piace né questo Né questo qui per terra, eh Andiamo Dov'è il serpente? Non esce Raga, non esce il serpente No, è uscito Perché non me ne sto zitto? Andiamo sui monti a sciare Ahidi, sto arrivando Aiuto il serpente stramaledetto Corri, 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 corri Bella faccia Corri, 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 corri Che è dietro Oh mio Dio quanto è brutto Ah È quasi arrivato Saltiamo via Oh, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta, raga Ce l'ho fatta a scappare Ce l'ho fatta Win Let's go E adesso andiamo a sciare Andiamo a sciare, raga Ce l'ho fatta Non ci posso credere Back on her, boy Cosa ci fai qui? Troll Ok, uccidere Ma che vuol dire? Ma devo scioppare? Ci ho vinto e devo scioppare Ma mi stai prendendo in giro, Roblox Ma chiudi tutto Raga, questo lo posso prendere? Ok Io direi che adesso mi vado a fare una bellissima sciata Ah Sopra il mio tappeto volante Ragazzi Io me ne vado Ci vediamo presto In un nuovo fantastico video di Roblox Ed ecco qua Piste Sto arrivando Ciao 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 Ciao